Salve, questa demo vi illustrerò come si realizza un fischietto, quello tipico degli arbitri o comunque dei vigili. Creiamo un disco sull'asse di proiezione destro, creiamo la forma solida di un cilindro in questo caso, premiamo il tasto A per allineare al centro di ogni videata il nostro oggetto e con i tasti freccia andiamo ad aumentare i poligoni che compongono questo oggetto. In questo modo possiamo avere una visualizzazione dei vari poligoni che lo compongono anche in proiezione prospettica OpenGL. Aumentiamo fino ad arrivare, diciamo, a un aspetto tondeggiante e non spigoloso. Premiamo invio per attivare l'oggetto, selezioniamo solo i punti, questi qua centrali, con il tasto H spostiamo i nostri punti verso l'estremità, selezioniamo anche quelli più centrali, sempre col tasto H li spostiamo fino a questo punto. Ecco, adesso selezioniamo solo questa parte per avere un aggiustamento più preciso. Andiamo a ingrandire l'oggetto, tasto A in un'unica finestra, selezioniamo di nuovo i punti che vogliamo controllare, spostiamo col tasto T, selezioniamo tasto destro del mouse, creiamo un lazo, ecco il nostro oggetto. Poi a questo punto con lo strumento di selezione poligoni andiamo a selezionare 4 poligoni, diciamo a 45 gradi in posizione, ecco, poi li mettiamo in verticale e sempre con il tasto H selezionato andiamo ad allineare questi poligoni fino a renderli paralleli. Ecco, adesso spostiamo verso l'esterno, tutto questo sempre con lo strumento H, e adesso possiamo utilizzare anche lo strumento T, che non fa altro che spostare i poligoni o i punti selezionati. Controlliamo il nostro oggetto per le altre angolazioni e adesso selezioniamo la punta del nostro fischietto, perché in questa posizione qua noi dovremo operare una perforazione. Ho eliminato, diciamo, un edge in modo da avere questo effetto qua. Qui ho cliccato il tasto Shift F, ora con il tasto drag vado a spostare i singoli punti nella vista sempre di destra. Ok, controlliamo sempre l'oggetto, ad ogni passaggio è sempre buona norma controllare l'oggetto che stiamo creando per non avere sorprese alla fine. Quando arriviamo alla fine potremo trovare delle brutte sorprese. Creiamo adesso un altro cilindro, ci portiamo ovviamente con un altro layer, abbiamo questo cilindro, questo ci servirà come strumento di sottrazione, di modellazione. Lo portiamo in background, attiviamo la sottrazione, facciamo la stessa cosa anche dall'altro lato e così, come potete vedere, abbiamo creato questo effetto. Ora, passo successivo, creeremo la parte dove aggiustiamo prima un attimo questo cerchio che è un po' decentrato rispetto all'altro, quindi dovremo allinearlo. Allora in questo caso qua selezioniamo tutta la parte che ci interessa, deselezioniamo nelle altre viste quello che non ci interessa, come in questo caso ci spostiamo un altro punto, selezioniamo con il lazo tutti i punti che non interessano all'operazione che dobbiamo svolgere, tasto T, e spostiamo leggermente fino ad allineare i punti, diciamo, la perforazione per la fuoriuscita del suono del fischietto. Operiamo lo stesso meccanismo che abbiamo fatto prima, andiamo a selezionare l'edge che vogliamo eliminare, in questo caso qua ho selezionato
dei poligoni. Forse potremmo utilizzarlo anche così. Andiamo a vedere se possiamo operare in questo modo qua, e funziona abbastanza bene, quindi potremmo lasciare così. Andiamo a trovare un punto dove la perforazione può essere più credibile. Questa è ovviamente una vista laterale, la laterale destra. Facciamo degli aggiustamenti, controlliamo in prospettiva OpenGL l'effetto, che se rende l'effetto, insomma non è il massimo, però comunque per, diciamo, per il momento possiamo accontentarci di come lo vediamo. Diamogli anche un colore così lo distinguiamo dal resto dei poligoni, le due parti, diciamo così, che dovranno fungere da perforazione. Selezioniamo il resto dell'oggetto, gli diamo anche a questo una superficie diversa e un colore diverso. Facciamo un colore chiaro sull'azzurrino. Ecco qua, questo può andare bene. Diamo l'ok. Come potete vedere, alcune parti dell'oggetto non sono state selezionate, probabilmente perché sono staccate dal resto dell'oggetto. Dopo incolleremo queste parti, diciamo per il momento staccate, al resto dell'oggetto. Risezioniamo le parti, quella che dopo foreremo, cioè il buco, ed ecco. E questo, diciamo, è un primo passo. Ovviamente il processo adesso sto andando per passi per farvi capire bene come ci si muove alle prime armi con Lightwave nelle impostazioni del modeller. In effetti è un oggetto abbastanza facile da fare. Poi avremo tempo di fare altri video demo dove potremo apprendere altre tecniche di utilizzo, però fondamentalmente con Lightwave dalla versione 5, 6, 7, 8 fino ad arrivare a questa 9, 6, con 2 o 3 strumenti messi a disposizione dalla NewTek in questo software, ci permette di fare gran parte degli oggetti che ci circondano. Tutta capire bene come sfruttarli appieno questi strumenti. Adesso creiamo il punto di aggancio dell'accetto. Aumentiamo i poligoni di questo oggetto sempre con i tasti freccia, aumentiamo prima le dimensioni e poi aumentiamo i poligoni col tasto freccia, sia quello orizzontale che verticale. Ovviamente gli diamo un colore più chiaro, gli diamo lo stesso del resto del fischietto, e poi una volta fatto questo cominciamo ad operare con l'oggetto. Posizioniamo, aumentiamo la vista in modo da avere un controllo maggiore e più preciso sull'oggetto. Andiamo a modificare i punti. Qui dovremo creare una perforazione, quindi andiamo a distanziare un po' i poligoni, creiamo, diciamo, uno spazio. Tasto A per far ritornare tutto alla stessa posizione, oppure muoverci con la lente. Ecco, questa è l'anteprima di quello che vogliamo. Ora procediamo con la perforazione, quindi mettiamo in background il nostro oggetto, mettiamo complessivamente tutto così abbiamo una visione d'insieme, creiamo un altro oggetto che ci servirà da perforatore, posizioniamo ed estrudiamo spostandoci nell'altra finestra. Riposizioniamo l'oggetto al centro, controlliamo bene, diamo l'ok per congelare l'oggetto e adesso, mettendolo in background, fungerà da diciamo manipolatore o comunque come dire modellatore del nostro oggetto. Riposizioniamo i poligoni. Io faccio in questo modo qua, mi trovo abbastanza bene. Fatto questo, rinvertiamo per controllare, sottraiamo.
andiamo a controllare il nostro oggetto appena trasformato, aggiungiamo con tasto shift premuto, clicchiamo sull'altro livello per vederli tutti e due insieme. Qui in questo caso qua facciamo un'unione, come potete vedere adesso l'oggetto è perfettamente incollato senza parti aggiuntive. Ovviamente al momento non è ancora attaccato, si trova, diciamo per così dire, è un oggetto a se stesso, però che aderisce perfettamente all'altro oggetto. Dopo poi vedremo come incollare anche gli oggetti fra di loro. Adesso suddividiamo ulteriormente questi poligoni per avere un aspetto più tondeggiante per quanto riguarda queste estremità qui. Selezioniamo a gruppi di 3 poligoni e con Bendsolve Pro di default divide i poligoni selezionati in 2. Diamo sempre l'ok, selezioniamo, clicchiamo Bendsolve Pro e diamo l'ok. Fatto questo selezioniamo lo strumento drag per spostare i punti che abbiamo appena creato in modo da creare una forma più tondeggiante e meno spigolosa. Aggiustiamo per bene i nostri poligoni. Quando troviamo la forma e la posizione che ci soddisfa, ci fermiamo e andiamo avanti. Diamo una controllatina, allontaniamo l'oggetto e controlliamo sempre nell'insieme. Adesso vi faccio vedere che l'oggetto, come potete vedere, è staccato. Se io ho selezionato solo un oggetto, col tasto drag si sposta solo la parte, diciamo, che non è attaccata all'oggetto. Ora vi faccio vedere. Selezioniamo i punti che, diciamo, coinvolgono i 2 oggetti. Andiamo in dettagli. Col tasto merge in automatico lui ci dice che ha eliminato tot punti. Questo vuol dire che i punti sono stati agganciati. Ecco, come potete vedere adesso è agganciato. Il fatto che sia agganciato lo si nota che io seleziono un poligono col tasto alt parentesi quadra o asterisco, lui mi seleziona tutti i poligoni collegati a quel poligono selezionato. Ecco, come potete vedere trascina solo una parte e rimangono diciamo le 2 estremità laterali, diciamo le perforazioni laterali. Allora in questo caso qua cosa faccio? Vado a selezionare i punti di interesse, che in questo caso qua appunto sono le 2 estremità, e lo faccio semplicemente ovviamente con lo strumento seleziona punti. Porto in un'unica finestra il nostro oggetto, seleziono con il tasto destro del mouse un lasso per chi usa Photoshop, tipico di Photoshop. Vado a controllare cos'altro ho selezionato involontariamente questo mio gesto, scorgo dei punti, come potete vedere si vedono dei punti che non rientrano nella mia selezione. Ecco, tolto questi qua, tolgo anche questi che non sono collegati all'oggetto ma è una rientranza dell'oggetto, quindi devo incollare questi punti qua. Merge automatico, 88 punti ha rilevato. Ecco, adesso se seleziono una parte di questo poligono, alt asterisco, adesso si muove tutto l'oggetto. Come potete vedere c'è ancora una parte dell'oggetto che non è selezionato. Questo succede sempre quando si usano le booleane. Delle parti di intersezione praticamente non vengono agganciate ma vengono sottratte. Allora in questo caso qua stesso procedimento, selettore di punti, selezioniamo i punti interessati, controlliamo nella vista che siano solo selezionati i punti che ci interessano, merge point automatico, ok, 108 punti fatto, deselezioniamo. Ora selezioniamo un punto qualsiasi dell'oggetto, ci dovrebbe permettere di selezionare tutto l'oggetto, non dovrebbe lasciare più niente. Vediamo, spostiamo e in effetti adesso l'oggetto si sposta tranquillamente nel suo insieme, quindi è tutto, è un unico pezzo adesso. Ora andiamo a perfezionare il nostro oggetto, vediamo le parti che non ci piacciono come erano state realizzate in un primo momento
diciamo che la fessura dovrebbe venire sulla posizione più alta, dove c'è l'attacco del beccuccio. Quindi questi poligoni che abbiamo creato in questa fase sono di troppo, quindi richiudiamo. Anche questa è un'operazione che ci permette di capire come ritornare nella posizione di prima, ovviamente lavorando, perché se dovessi usare il tasto CTRL Z, ovviamente mi farebbe ritornare indietro di tutti i passi che ho appena fatto. In questo caso qua dobbiamo ricostruire, quindi riparare, e nel caso anche ricostruire. Togliamo appunto gli edge in eccesso dalla lavorazione precedente, mi sposto un altro punto dell'oggetto dove voglio ottenere la nuova perforazione e vado a selezionare i punti, o meglio i poligoni che intendo scavare. Tolgo degli edge in modo da avere un'unica fessura, seleziono questo poligono, tasto shift, lo vado a sfondare praticamente. Controllare sempre l'effetto visivo nella vista prospettica. Ovviamente gli devo dare la sensazione di creare spessore, quindi creiamo, ecco, questa posizione qua può andare bene. Adesso creo ulteriori poligoni, ma in effetti questi dopo li eliminerò, servono solo al momento. Così li seleziono e li elimino. Eliminiamo questo altro poligono, elimino, remove. C'è ancora qualcuno, guardiamo più da vicino, rimuovo pure questo. Ecco, dovrebbero essere finiti. Controlliamo e vediamo, l'effetto è questo qua. Ovviamente, essendo che questi poligoni sono a singola faccia, in superfici andiamo a selezionare il double face. Ecco, in questo modo qua ci dà un'idea anche dell'interno dell'oggetto. Ora sfondiamo anche, controlliamo bene questo, ma sfonderemo anche il beccuccio da dove si soffia. Selezioniamo, eliminiamo. Ecco, ora controlliamo bene l'oggetto sempre da tutte le angolazioni, anche se già sappiamo cosa dobbiamo fare, qual è lo scopo, però è sempre bene realizzare l'oggetto totalmente, in modo ci potrà anche servire un domani per altri scopi. Selezioniamo solo i punti laterali dell'oggetto, lo andremo a stringere col tasto H, spostiamo i poligoni laterali, lo restringiamo complessivamente, controlliamo dalla vista prospettica. Ora allunghiamo anche un po' il beccuccio, tasto T, tasto di spostamento dei poligoni selezionati o dei punti selezionati. Controlliamo sempre nella vista prospettica, sembra tutto ok, non presenta problemi, non ci sono buchi, quindi salviamo. È buona norma sempre salvare continuamente gli oggetti, man mano che si fanno dei cambiamenti, dei passi importanti, salvarlo. Questo permette di ritornare indietro, perché ci sono alcune operazioni che possono distruggere l'oggetto che abbiamo appena creato e dopo non c'è più verso per tornare sui passi di prima. Quindi ad ogni passaggio, o comunque una serie di passaggi, salviamo l'oggetto rinominandolo con un numero di versione diversa e proseguiamo. Quando poi riteniamo che l'oggetto sia definitivo e che non ci sono altre cose da fare, di buona norma è denominarlo con il nome def, sta per definitivo. Allunghiamo un altro po' il beccuccio. Ok, si conclude questo primo demo di realizzazione di oggetti in 3D con Lightwave. Alla prossima puntata, grazie.